No, sono arrivati, sono arrivati. Aspetta, sono 58. 58 uccelli. Ah, oddio, sono più uccelli che le mie bocciature a scuola. Cosa? Dopo parliamo. Ma quanti sono? Sono 58! Come facciamo a mettere 58? Manco io lo so. Useremo un metodo. Ma tanto loro non saranno più qua. Tanto si sono persi nel mezzo del lago, almeno credo. Sì, credo di sì. Bene, è stato bello.